sta chiamata? Ah, chi è? Ah, ci sei tu? E a dove sei stato tutto questo tempo? A dove sono stato? A fare spese, cara concetta, spese grosse assai. Che cattate, che cattate? Già cattata, adesso ti faccio vedere io. Concè, comincia a pigliare questo pacco e mettilo in frigo. Come Rit? Prendi questo pacco e mettilo in frigo. Ma io non ti capisco, parli italiano. Forse vuoi riuscire a mettere sto pacco in due cose l'ho fritto? Sì, vabbè, come dici tu, io cosa l'ho fritto, cosa l'ho capra, mettila dove tu. Che mamma mia, come fate? Fete, vuoi dire puzza? Ma perché puzza e fede non è lo stesso? Non, signore, non è lo stesso. Ma te prego, Concè, non cominciamo pure oggi che è la vigilia di Natale. Amore, di chi va a cominciare? Sa che è che io sono grossa a prendere e tutte le puzze mi danno fastidio. Ma questa, moglie mia, non è una puzza, è un profumo che ti farà piacere. E che ci sta accadendo? Concè, ti ho portato certe anguille che sono un capolavoro. Come Rit? Non mi hai portato... Aspetta, e fammi finire parlare. Ti volevo dire che poi ci sono tutti questi altri regalucci. Guarda qua, guarda. Un anello di brillanti, 2 ricchine d'oro fine, una pelliccia, 7 paia di scarpine ed indastati pacchettini. Come Rit? Come Rit? Anguille? Sì. Anguille? Sì, anguille. Che non ce la fa sta anguille? Che sti cose secche. Non l'hai capito che volevano da cosa? Si volevano da cosa? Ma che volevo tu? Oh mamma mia, mamma portisca. Io tenevo che la tuli e che mi porta anguille. Ma vedete con me niente. Come senza parole. Uè, vattene, se no ti scippo tutta la faccia. Ma come ti hai portato tutta questa grazie a Dio? Hai speso tutti i soldi che ti aveva, compresa la 13ª, e tu mi vuoi scippare pure la faccia? Ma allora mi vuoi indossare a Natale? Siente, mogliera mia, non fa capriccio. Oh, ti ho portato tanta cosa. Costiria la poppa, ammiri a gente, si soffrono per i soldi, non fa niente. Non mi convince, no, marito mio. Tu sai, io sono cucciosa a certe cose. Sono puntigliosa e non mi fai capace. Io voglio che la cosa che sai tu. Ho capito? Sì. Ho capito? Sì. Ho capito? Sì, chi lo voglio, Cicci? Ma tu sei scemo? Sì. Ma da fa male? Sì, ma a me ho capitone, mi piace, Cicci. Che già fa questi brillanti, questo anello d'oro fine, le pellicce, le scarpine, non mi piacciono, Cicci. Io voglio un capitone e niente di più. Perciò tu accanto a me e dopo non parliamo più. E va bene, calmati, te lo compro il capitone, te lo compro a Capodanno, va bene? No, lo voglio mo stesso io, se no mi abbuttisca e dico che sei stato tu. E tu sei capace di farlo, no, tu non sei una donna, tu sei una strega. Ma volete che succede in da casa mia con mezzo lo capitone? Detto niente, tu quando me l'hai promesso non capisci più niente. Ma sono a notte, o giorno, o tengo sempre innanzi all'occhio, o vedo sempre, quando stiro, quando coso, quando lavo. Ma vieni qua, concettella mia, guarda quante altre belle cose ti ho portato. Un vestito di magline, 4 pezzi di leline, una cassa di liquore di champagne e curaçao. Niente, tu a me non mi imbrogli. Io se non ho capitone per Natale, te lascio e me ne vado a tua mamma. E sa che ti dico, con capitone mi faccio accattare mio cugino un dindino. Ah no? Per dindirindina no? Tu questo a me non me lo no, fai. io te lo faccio. Non me lo fai. Io te lo non me lo fai. Cacci, che te lo faccio. Non me lo fai. Basta, mogliera mia, che io faccio pazzo. Mi scorda che si prega e piglia la mazza. Uè, tromba la cava e dopo te strapazza. Ehi, mi sfreno e faccio la pazza tu là. Ah sì, ma mi può battere, va bene, vattemi pure. Non aveva paura, uè, che pure si immagina, mo, quando è rovino. Io dico ne, Cicci, ma vuoi accattare? Ho capito? Sì. Ho capito? Sì. Ho capito? Sì, chi lo voglio, Cicci? Ah, tu sei scemo? Sì. Ma da fama? Sì, ma a me ho capito, mi piace, Cicci, che già fa questi brillanti, questo anello d'oro fine, le pellicce, le scarpine, non mi piace, Cicci. Io voglio un capitone e niente di più, perciò tu accanto a me e dopo ne parliamo più. E va bene. Io quando chiacchiere per un po' che capitone, che schifo, per un pesce volgare e fetente, ma stai facendo venire la rivoluzione. Già, avrà ragione il principe Voronov. Senti, Concetta, io non sono il principe di Voronov, però ti dico di smetterla e di non fare la vaiassa. A me vaiassa? Uè, che cancio conosciamo buono, sa. Io sono figlia a Filomena e mezzo Furcella. E mamma mia, che i sacrifici che ha fatto. Mi fa accettare rodo 24 per 24. E a te l'ha già portato. Gesù, voi vedete che succede in da casa mia, ma la
vuoi smettere? Ma che devo fare in accidenti? Ma che ti vuoi abortire? Vieni qua, Concetella, moglie mia, facciamo pace, vieni qua. Vuoi fare pace? Ti butto sotto a bannere. Allora se vuoi fare pace, già sai quello che mi ha accattato. Oh capitone, mannaggia, oh capitone, mannaggia. E va bene, vado e torno qua giù, vado al Mandracchio. Se non mi piglio treno e vado anche a Comacchio. Ah, ma si bello, cicci. Ma se ho zuccharielle con cittella d'oie, tu paggiai come rate, io posso pure io. Oh capitone, Sì, oh capitone, sì, oh capitone. sì, dillo voglio, cicci. Ma tu sei serio? Sì, Ma da fama! sì, ma a me è un capitone, mi piace, cicci. Che già fa questi brillanti, questo anello d'oro fine, dei pellicci, dei scarpini, non mi piacciono, cicci. Io voglio un capitone e niente di più. Perciò vuoi accattarmi e dopo ne parliamo più. Oh capitone sì, oh capitone sì, oh capitone sì, lo voglio sì, ma tu sei serio? Sì, Ma da fama! sì, a me è un